E' sbagliato, mica di quelle grattanti Lungo, lungo Lungo, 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 lungo Lungo, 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 lungo Oh, vieni dagli amici Hai visto quante stivali o no? Oh, ma porco diavolo, sono ancora quelli del Paolo quegli stivali qua Ho fatto le borghe Hai visto quante stivali? Scusa, ci sono rotti Dove li hai buttati i tuoi? Le cassone Eh, ma li devo prendere Quale cassone? Il primo là Eh, no, dopo li vado a prendere Tanto alla misura più piccola Io taglio via la punta E faccio quelli estivi, ascoltami Tipo Sandaretti Dov'è? Amico Mi due Un po' Un po' Un po' Che Mi metto un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' hanno detto che devi stare con gli amici non devi stare da solo ormai è tardi devi stare con gli amici insieme a lui dai 4 cicli guarda che cacchio sta facendo la scuola beruschi l'hai visto? il cavallo a tondola la tecnica perfetta la scuola gargamella non dal beruschi bravo lo stavo dicendo io dai oh uno due e questo anche uno due e questo quelli no quelli no io le cose pericolose mi piacciono ma che è fattibile l'unica cosa è che lì ti impulsi o la tiri alta e ti appoggi però di che sei bravo lì ci volevo un raccordo no di che sei bravo di riuscire alto e ti appoggi e lui è bravo ancora il segretario il vicepresidente